Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo oggi prima re del capitolo 12 fino al capitolo 13, poi capitolo 17 fino al capitolo 22. Bene? Vedremo cosa è successo al popolo di Israele dopo la morte del re Salomone. Ok? E c'è una domanda nel materiale di Vieni Seguimi di questa settimana, una domanda che fece il profeta Elia, ok? E l'ha fatto a tutto il popolo di Israele in piedi su una montagna davanti a due altari e 450 sacerdoti pronti a sfidarlo. Okay? E secondo me, che non mi piace usare questo termine perché il Vangelo di Gesù Cristo non è un Vangelo secondo me, ma un Vangelo molto preciso e secondo l'ordine diretto da Dio e da Gesù Cristo. Allora, quindi niente secondo me, ok? È una domanda che nessuno di noi, ok? Nessuno di noi ha mai finito di rispondere del tutto. E non è una domanda fatta per far scena, va bene? È una domanda diretta, è una domanda scomoda e descrive esattamente quello che succede quando cerchiamo di credere in due direzioni insieme. Quando vogliamo la pace, le benedizioni dell'alleanza, ma non vogliamo abbandonare la vita fuori dall'alleanza. Va bene? Quando nello stesso tempo non vogliamo rinunciare alla comodità della vita senza Dio. Okay? E in questa settimana di Vieni, seguimi, entriamo in una delle parti più forti e più personali del tutto l'Antico Testamento. È un regno che si divide in due, un profeta solo contro un intero sistema di potere, una vedova che rischia il suo ultimo pugno di farina, sai, e alla fine, dopo il fuoco, dopo il vento, dopo il terremoto, una voce dolce e sommessa. Che restate con me fino alla fine, perché il modo in cui il Signore parla a Elia sul monte Oreb è molto probabilmente anche il modo in cui parla a noi oggi, se solo impariamo a riconoscerlo. Okay? Quindi iniziamo la lezione e andiamo subito alle scritture. Eccoci qua. Siamo nel capitolo 12 di Prima Re. Okay? Un piccolo riassunto del contesto qui. Salomone è appena morto, okay? Il suo figlio Roboamo diventa re, ma è eredita, okay? Anche il peso di anni di lavori forzati e di tasse pesanti che erano imposti per costruire il tempio, il palazzo e le fortificazioni del regno. E le 12 tribù del nord, guidate da Geroboamo, okay, chiedono un alleggerimento del giogo. E Roboamo riceve due consigli opposti, ok? Geroboamo al nord e Roboamo al sud, ok? Solo per precisare, per non avere confusione. Okay? E la scelta di Roboamo dividerà la nazione in due, il regno del nord, Israele, e il regno del sud, Giuda. Va bene? Fermiamoci qui su un momento, ok? Su questo episodio, perché non è solo una storia, va bene? È un piccolo manuale su cosa succede quando chi guida e chi dirige smette di ascoltare, va bene? O ascolta le persone sbagliate. Va bene? Il popolo va da Roboamo con una richiesta semplice: alleggerisce il gioco che tuo padre ci ha messo addosso. Okay? Non stanno chiedendo di abolire il regno, loro qui stanno chiedendo semplicemente di essere ascoltati. E Roboamo chiede consiglio a due gruppi. Va bene? Il primo gruppo, prima agli anziani, okay? Uomini che avevano già servito Salomone e conoscevano bene i danni causati dall'orgoglio. Okay? La loro risposta è in fondo una piccola lezione su come guidare in modo cristiano, okay? Con gli attributi di Cristo. E è valida
per qualunque padre, madre, vescovo, presidente di quorum, presidente di palo, per tutti, ok? È un consiglio dato a tutti. Quando se leggiamo qua il versetto 7, ok? Se oggi tu ti fai servo di questo popolo, se tu gli cedi, se gli rispondi e gli parli con bontà, ti sarà servo per sempre. Il segreto per avere un'autorità che dura, che non è imporla, va bene? È farsi servo. È esattamente quello che il Salvatore insegnò ai suoi discepoli quando discutevano su chi fosse il più grande tra loro. Nel regno di Dio la grandezza si misura al contrario di come la misura il mondo. Chi vuole essere il primo diventa il servitore di tutti. Lo possiamo trovare questo in Matteo nel capitolo 20, dal versetto 25 fino al versetto 28. Va bene? Allora, Roboamo, però, non ascolta gli anziani e va dai giovani cresciuti con lui, che gli suggeriscono una risposta piena di orgoglio, ok? Al punto di dire che il suo dito mignolo sarebbe più grosso del corpo di suo padre, se leggiamo qua nel versetto 10, ok? È l'orgoglio che si rappresenta vestito da forza e il risultato lo conosciamo, ok? Le 10 tribù si separano e da quel momento il popolo dell'alleanza si trova diviso, non solo politicamente, ok? Ma anche spiritualmente, perché una nazione divisa fa fatica a vivere insieme le sue alleanze. Okay? Quello che possiamo imparare, okay? Che qui i genitori, i dirigenti che vogliono davvero essere come Cristo, servono le persone che sono chiamate a guidare, che sia in famiglia, una chiamata nella chiesa o semplicemente nel modo in cui trattiamo chi dipende da noi. Okay? E il manuale di Vieni Seguimi ci fa una domanda, ok? Ci invita a leggere Mosia, capitolo 2, versetti 10 al 21, quindi vi invito a leggere. E la domanda è: quali caratteristiche cristiane avrebbero potuto salvare il regno di Roboamo? Okay? E poi in quale parte della mia vita, una chiamata alla famiglia, il lavoro, potrei scegliere oggi di farmi servo invece di imporre la mia posizione? E questa è la riflessione che ci fa Vieni Seguimi riguardo a questa parte della lezione. Va bene? Ora andiamo alla storia della vedova di Sarepta, ok? Dal capitolo 17 di Prima Re. Andiamo al capitolo 17 qui. Ok? 14, 15, 16, 17. Siamo arrivati. Non so perché, ma non sono caricate le mie marcature. Ah, ok, va bene, dai, non è importante. Qui cosa sta succedendo? Ok, abbiamo passato 5 capitoli più o meno, quindi per dare un po' di contesto. Nel regno del nord le cose sono peggiorate. Ok, regna Acabe qui, sposato con Isabel, e il culto di Baal si è diffuso in tutta la nazione. Ok, quindi ritorna di nuovo il culto a Baal nel popolo di Israele. Okay? Quello che è successo durante il periodo dei giudici, dopo la morte di Giosuè, sì. Okay? È quello che succede qui. Va bene? Di nuovo, il Signore chiama Elia per annunciare una siccità come castigo. Allora, non c'è più pioggia e il Dio di quel popolo in quel momento era Baal, il Dio della pioggia. Quindi Dio sta dimostrando che è veramente il Dio qui. Okay? Il profeta si nasconde ed è nutrito in modo miracoloso da corvi, preso i torrenti. Okay? Poi il Signore lo manda ancora più lontano, fuori da Israele, in territorio pagano, a Sarepta, una città fenicia dove vive una vedova che non conosce nemmeno il Dio di Israele. Okay? Questo qua è il contesto più o meno qui, va bene? Il nome stesso del profeta, Elia, che in ebraico Elijah, significa il mio Dio è l'Eterno. Ed è proprio questo il filo che collega tutta la sua vita. Okay? Non tanto fare miracoli quanto mostrare in ogni situazione a chi appartiene davvero la sua fedeltà. Okay? A Sarepta
Elia chiede a questa donna, che non conosce, che non gli deve nulla, di dargli acqua e pane. E la risposta di lei è tra le più sincere di tutta le scritture. Va bene? Quindi vorrei leggere questo versetto insieme a voi. È il versetto 12. Dice così. Ela rispose, come è vero che vive l'Eterno, il tuo Dio, del pane non ne ho, ma solo una manciata di farina in un vaso e un po' d'olio in un orciolo. Ed ecco, sto raccogliendo 2 stecchi per andare a cuocerla, per me e per mio figlio. E la mangeremo e poi moriremo. Ok? C'è la siccità, 3 anni, la donna era già, era già decisa, no? Possiamo dire così, che quale sarebbe l'ultimo pasto che avrebbe mangiato insieme a suo figlio. Ok? E sarebbe morta. Va bene? Mentre studiavo, c'è una parola qui che non la conoscevo in italiano. Sono andato a cercare, poi ho cercato di capire cosa significava pure in ebraico. E la parola è orciuolo. Ok? Questa parola qui, orciolo. Va bene? In ebraico si chiama tsapachat, ok? Indica un vaso molto piccolo, quasi un contenitore per poche gocce, ok? E il testo non lascia intuire nessuna riserva segreta qui. Sta dicendo chiaramente quanto poco restava a questa donna e non c'è niente da nascondere nella sua povertà. Era veramente molto povera, ok? E sapere di questo è molto importante. Perché vedremo quanto grande era la fede di questa donna, anche se non conoscevo niente, ok? Non sapevo che era Dio. Come vi ho detto all'inizio, Elia era in territorio pagano, straniero. Eppure Elia gli chiede di preparare prima una focaccia per lui, no? Un pane del pane per lui. E solo dopo per sé e per suo figlio. E all'inizio era molto difficile, no? Pensavo, ah, come mai Elia chiede a una donna, ok? L'ultimo che ha da mangiare per sé e per suo figlio? E, ho fatto un po' di fatica a comprendere questa parte. Quello che mi è rimasto in mente è che il sacrificio è la porta per le benedizioni, ok? È un invito a esercitare la fede proprio nel momento in cui sembra impossibile farlo qui. E sembra impossibile in questo momento per questa donna, no? Per me sembrava impossibile. Notate questo ordine, no? La promessa del Signore, che la farina e l'olio non sarebbero finiti. Arriva prima che la donna vedesse un solo segno visibile, ok? Lei agisce e solo dopo vede, non il contrario, va bene? È lo stesso tipo di fede descritto dall'anziano Holland, come una delle espressioni più grandi, ok, di fede, perché lei porta prima a Elia l'ultimo pane che aveva, no? Fidandosi che anche se non fosse rimasto altro pane, almeno lei e suo figlio sarebbero morti facendo un atto di pura generosità. Il risultato lo sappiamo, no? La farina e l'olio non finirono per tutto il tempo della carestia. Lo possiamo leggere nel versetto dal 14 al 16, questo. Il sacrificio che il Signore ci chiede raramente arriva quando abbiamo qualcosa da parte. Arriva proprio quando pensiamo di non avere più niente da dare. Perché è lì che la fede smette di essere una parola e diventa azione, un'esperienza vera. Il manuale di Vieni, seguimi ci fa alcune domande, no? Per esempio, qual è nella mia vita adesso l'ultima manciata di farina che il Signore mi chiede di dare prima ancora di vedere il miracolo? E in che modo conoscere il Salvatore mi aiuta quando Lui mi chiede un sacrificio che sembra più grande di quello che posso fare? Sono le riflessioni che ci porta a fare il manuale questa settimana. Bene? Poi vediamo che Dio
ascolta la preghiera, esaudisce, no? La parola esaudisce le preghiere di Elia e riporta a vita il figlio della vedova. È una storia piena di miracoli. La vita di Elia è un miracolo. C'è molto da imparare leggendo questi capitoli. Sai, stiamo leggendo solo 12, 13 e poi dal 17 fino al 22. Ma vi invito a leggere tutti i capitoli, anche quelli che non sono segnalati da leggere nel programma Vieni Segui. Ovviamente se avete del tempo libero, perché approfondisce la nostra conoscenza nel contesto storico, impareremo come la storia si sviluppa, ok? E ovviamente leggere le scritture sono una benedizione. Okay? Ora passiamo al capitolo 18, ok? Prima Re, capitolo 18, in Monte Carmelo, qui. Un piccolo contesto, no? Sono passati 3 anni di siccità, ok? Il paese è distrutto dalla fame, il Signore chiede ad Elia di presentarsi di nuovo ad Acabe. Okay? Sulla strada il profeta incontra Abidia, il sovrintendente della casa reale, un uomo che, anche se serve un re che adora gli idoli, ha nascosto 100 profeti dell'Eterno per salvarli da Isabel. Isabel, la figlia del re, no? La moglie del re, qui. E poi arriva la sfida pubblica, no? Sul Monte Carmelo. Davanti a tutto Israele, 450 profeti di Baal, okay, contro solo un profeta dell'Eterno, okay? Sacerdoti di Baal, no? Non profeti, sacerdoti. Okay? Quindi cerchiamo di immaginare questa scena senza addolcirla, no? Senza addoccicare la situazione qui. Israele aveva, dal suo punto di vista, delle ragioni per essere indeciso tra l'Eterno e Baal. Okay? Baal era conosciuto come il dio della tempesta, quello che abbiamo già studiato molto tempo fa. Okay? Molto tempo fa no, qualche mese fa. Dopo 3 anni, senza una goccia d'acqua, l'idea di rivolgersi a lui poteva sembrare quasi ragionevole. E per di più, il culto di Baal era appoggiato direttamente dal re. È in questo contesto che Elia fa la domanda che ha aperto questo video. Ok? Se leggiamo qua il versetto 21. Allora dice così: allora Elia si accostò a tutto il popolo e disse: fino a quando zoppicherete voi dai 2 lati? Se l'Eterno è Dio, seguitelo. Se poi lo è Baal, seguite lui. Il popolo non gli rispose alcun che. Zoppicare, per me era la parola che mi è rimasta così in mente, no? Quindi sono andato a cercare cosa significava la parola. E il verbo tradotto zoppicare in ebraico è passage, ok? Ha la stessa radice della parola pesar, la Pasqua ebraica, e porta con sé l'idea di saltare da una parte all'altra senza fermarsi mai. È come un uccellino che salta da un ramo all'altro. Non è il dubbio onesto, ok? Di chi cerca ancora una risposta, ma è il continuo andare e venire di chi non vuole scegliere nessuna risposta. Okay? Questo è quello che ho trovato riguardo a questa parola. E poi Elia dice la cosa più importante di tutto il capitolo, no? Se l'Eterno è veramente Dio, che lo si segue, ok? Se invece è Baal, che si segue Baal. Ma non si può continuare a vivere a zoppicare, no? Tra i 2 lati. Prendendo un pezzo di fede da una parte, poi un pezzo di comodità dall'altra. Non è così. Okay? L'invito qui è di vivere, che se vogliamo seguire Dio, lo seguiamo per pieno, e se vogliamo seguire Baal, seguiamo Baal per completo, no? E il popolo davanti a questa domanda diretta non ha detto niente. Ha fatto proprio come stava descrivendo qua il profeta Elia, no? Non fece niente. Ed è forse il dettaglio più vero, no, di tutta la scena, no? Quando la indecisione viene messa a nudo, no? Spesso diventa semplicemente silenzio. E allora Elia prepara la prova, ok? Ricostruisce l'altare
dell'Eterno è quello vero, quello che è già stato buttato giù, okay? E lo fa con 12 pietre, secondo il numero delle tribù dei figli di Giacobbe, al quale l'Eterno ha detto: il tuo nome sarà Israele. Okay? Non è solo un dettaglio qui, è il momento in cui il regno è diviso in due. Okay? Elia costruisce un altare che rappresenta l'unità di tutte le 12 tribù davanti a un solo Dio. Okay? Prima ancora che cada il fuoco, perché cadrà del fuoco del cielo qui, quel gesto dice già tutto quello che c'è da capire, che l'alleanza non appartiene solo a metà del popolo, che appartiene a tutto Israele. E i profeti di Baal gridano, si feriscono e ballano per ore. E non succede nulla. Poi, dopo aver preparato il sacrificio in modo semplice e persino bagnato d'acqua per escludere ogni sospetto di trucco, Elia fa una preghiera breve, quasi disarmamento, no? Per quanto è semplice. E il fuoco dell'Eterno scende dal cielo e brucia tutto. Il sacrificio, la legna, le pietre, persino l'acqua nel fosso. Possiamo trovare questo qua, nel versetto 38. Allora cade il fuoco dell'Eterno e consumando l'olocausto, la legna, le pietre, la polvere e prosciugò l'acqua che era nel fosso. Il popolo, che pochi istanti prima taceva, non diceva niente, era in silenzio, ora si getta con la faccia a terra e riconosce che l'Eterno, lui solo, è Dio, nel versetto 39. Allora tutto il popolo, veduto ciò, si gettò con la faccia a terra e disse: l'Eterno è Dio, l'Eterno è Dio. E a volte il Signore risponde con miracoli grandi, visibili, a tutti, come il fuoco caduto sul Monte Carmelo. Ma non dobbiamo aspettarci sempre questo tipo di risposta. Okay? Più spesso Egli agisce in modo tranquillo e personale, e lo vedremo nel prossimo capitolo, ok? Nella prossima parte del video. E non per questo la sua mano è meno reale, ok? C'è in questo capitolo qualcosa che arriva fino ai nostri giorni, ok? Molto tempo dopo, in un'epoca molto più vicina alla nostra, un giovane di nome Joseph Smith si trovò davanti a una domanda simile. Quale tra le chiese che si contendevano la verità fosse davvero quella di Dio? A lui non fu chiesto di scegliere per abitudini o per tradizioni familiari, ma di chiedere direttamente al cielo. E la risposta che ricevette nel bosco sacro riapre in un certo senso la stessa domanda di Elia sul Carmelo. La verità non si divide a metà tra sistemi che si contraddiscono. La verità è soltanto una, che Dio, il Dio di Israele, il Dio di Isacco, di Giacobbe, di Abramo, che è Abramo, Isacco e Giacobbe, il Dio di Joseph. Il nostro Dio è l'unico e vero Dio che c'è. E non abbiamo bisogno di aspettare un fuoco dal cielo per decidere chi seguire, ok? La scelta di Elia era già presa prima ancora che il fuoco cadesse. Prima, ok? Il miracolo ha confermato una decisione, non l'ha sostituita, va bene? E il manuale di Vieni Seguimi ci fa due domande, ok? In quali parti della mia vita sto ancora zoppicando dai due lati, ok? E cosa vorrebbe dire per me scegliere oggi, con chiarezza, senza aspettare un segno particolare o spettacolare, no? Un segno spettacolare, meglio dicendo. Ok? Devo veramente aspettare che cada fuoco del cielo per decidere chi seguire? O già provi abbastanza nella mia vita oggi per sapere chi devo seguire? Ok? Andiamo al capitolo 19. Okay? Credo che abbiamo parlato abbastanza di quello che è successo sul monte Oreb e il fuoco che cade dal cielo. Capitolo 19. Okay? Isabel cerca di togliere la vita
a Elia, ok? Ci aspetteremo che dopo un miracolo così grande la vita di Elia diventi più facile, no? Aspettiamo, pensiamo che succederà questo. Ma invece Isabel promette di ucciderlo ed Elia fugge nel deserto, ok? Solo, spaventato, stanchissimo, al punto di desiderare morire, qua, nel versetto 4. Ma egli si inoltrò nel deserto una giornata di cammino, andò a sedersi sotto una ginestra ed espresse il desiderio di morire. Basta, prendi ora, o Eterno, la mia anima, poiché io non sono meglio dei miei padri. Il Signore lo nutre per mano di un angelo. Okay? Poi lo portò fino al monte Oreb, lo stesso monte dove Mosè aveva incontrato Dio, ok? Nel rovetto, no, come si dice in italiano quello? Nella sassa ardente, sì, mi sa che si dice così. Lì dentro, una grotta, Elia aspetta, va bene? E questo racconto da solo smonta una idea che a volte abbiamo senza nemmeno accorgerci, che l'idea che dopo una grande esperienza spirituale la vita smetta di essere difficile. Elia aveva appena visto fuoco scendere dal cielo e adesso si trova in una grotta solo, in un momento che oggi chiameremo depressione, scoraggiamento profondo, ok? Elia gli chiede, no, il Signore chiede ad Elia, qui, no? Che fai qui, Elia? E lo lascia parlare, lascia che sfoghi tutta la sua stanchezza, prima di mostrargli qualcosa, ok? Vi ricordate del consiglio che ha dato gli anziani a Roboamo all'inizio della lezione? Ascolta, ascoltare. E qua Dio fa la stessa cosa, ascolta, sai? Ascolta Elia, per poi predicare, per poi insegnare. Dio ascolta, okay? Lascia che Elia parli tutto quello che ha nel suo cuore. Poi arriva, che è la scena che dà il titolo a questa lezione praticamente, la voce dolce e sommessa, anche se il titolo della lezione Vieni seguimi è se l'Eterno è Dio, seguitelo. Qui è la parte più importante per me della lezione. Un vento fortissimo spacca le montagne, ok? Ma l'Eterno non è nel vento. Poi un terremoto, ma l'Eterno non è nel terremoto. Poi il fuoco, e nemmeno lì è l'Eterno. Nel versetto 12 leggiamo, e dopo il terremoto un fuoco, ma l'Eterno non era nel fuoco. E dopo il fuoco una voce dolce e sommessa. E qui c'è l'Eterno, una voce dolce e sommessa. Vi ricordate? Fuoco del cielo, un capitolo prima, adesso una voce dolce e sommessa. Possiamo definire così, ok? 99% voce dolce e sommessa, 1% fuoco del cielo. Ok? Così. Ok? 1% fuoco del cielo, 99% voce dolce e sommessa. Non un'esplosione di potenza, ok? Che obbliga a credere, ma un sussurro che serve a ascoltare con attenzione per riconoscerlo. Ed è proprio in quel sussurro, e non nel vento o nel fuoco, che Elia riconosce la presenza del Signore e si copre il volto. Okay? Questo modo di agire di Dio non riguarda solo Elia. Okay? Nel libro di Mormon, quando Nefi, Elei, okay? Nefi, Elei e i figli di Elamah sono avvolti da una nube di tenebra dentro una prigione, sentono una voce che non è forte né rumorosa. Okay? È una voce dolce, quasi un sussurro, ma che tocca il cuore così tanto da farlo ardere. Lo possiamo leggere in Elaman, capitolo 5, versetto 30. Okay? E anche nella storia della restaurazione della Chiesa, lo stesso modello si ripete. Okay? Al giovane Oliver Cowdery il Signore promette che
se avesse chiesto con fede, avrebbe sentito la sua voce riempire la mente di pensieri di pace. Non un rumore, ok? Ma una calma che porta certezza. Dottrina dell'Alleanza, capitolo 6. I versetti non mi ricordo, ok? Mentre studiavo la lezione, e sto studiando un pochettino di ebraico per poter leggere il testo originale e imparare. È personale questo, ok? Il testo in ebraico descrive questa voce con parole che indicano leggerezza e sottilezza, qualcosa che potremmo tradurre quasi come un soffio leggero e silenzioso. E qui non si tratta di un suono più basso, ok, di volume. È un modo di parlare completamente diverso da tutto quello che è successo prima qui, ok? Abbiamo visto le preghiere, le persone che urlavano, la preghiera umile e semplice di Elia, poi Dio che parla in un modo molto simile e umile, la voce dolce e sommessa. Qui. E il Signore parla la maggior parte delle volte in modo così personale che solo chi li vive può riconoscerli. Okay? E questo non significa che Egli sia meno presente quando non manda fuoco dal cielo. Significa che il suo modo abituale di agire richiede da parte nostra silenzio, attenzione e umiltà per riconoscerlo. Ok? E la domanda di vieni seguimi è: qual è stata l'ultima volta che ho riconosciuto quella voce dolce e sommessa nella mia volta? E cosa nella mia giornata mi aiuta ad ascoltarla? Okay? E cosa invece la rende più difficile? Sono le riflessioni che ci porta a fare il manuale di Vieni Seguimi questa settimana. Sono molto grato di aver potuto leggere, studiare, imparare dalla vedova di Sarepta, dal profeta Elia, anche l'esempio non giusto da dare a Roboamo, a poter imparare dagli anziani di Israele che avevano servito Salomone, no? Che avrebbe dovuto ascoltare quel popolo, perché se avesse ascoltato il popolo gli sarebbe servitore per sempre. E invece il regno è diviso. Ma oggi stiamo lavorando per radunare di nuovo Israele da entrambi i lati del velo. Okay? Questo è un argomento per un'altra lezione di Vieni Seguimi. Allora, vi lascio questo video, vi invito a condividerlo con i vostri amici, okay? Nei vostri gruppi di rione, con tutti quanti. Okay? Un abbraccio e alla prossima lezione. Ciao ciao!